Ciao sorelle, guardate in posto i pappagalli che belli che sono Tutti questi uccelli dovrebbero essere liberi, volare fuori da queste sbarre Però sono qui in vendita Eccone altri Non si muovono Eccone altri Eccone altri No, questi sono quelli di prima Questi bellissimi, coloratissimi Bellissimi e coloratissimi Questi sono gli inseparabili Questi sono quelli comuni Pappagallini comuni Questi sono un'altra razza Ma questi dovrebbero essere liberi, volare nel cielo Vabbè Vi saluto, ciao frate, ciao sore